Musica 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 Bravo, non vuoi bere ancora? E' bene E' una buon setta Vai Questa c'è una doccia che stai facendo Vieni Il cappello Opa No Ma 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 Che stai facendo? Ma che riso Ma non fa niente, vieni prendila Attacco al colombo Non c'è Non c'è Ah no, ecco, stava riposando Va bene, va a buon bene, è fannuto, eh? Andiamo Andiamo, andiamo Stai fare i pesciolini StaiThey tuviamo i pesciolini Stairesaria Stai fare i pesciolini Xu non è vero? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il suo parcheggiatore è la grossa, secondo me. Il parcheggio è bene. Ma tagliate i capelli. Tu ti devi tagliate i capelli. Ah, ti ho tagliato. A zero, a zero, a zero. Troppo lunghi. Vai col melone. Sto fuori, eh. Su specchio funziona. Ma che stai facendo? Siamo tosando la pecora. Ci do. Guardate, guardate. Tossatura di pecora. Stai, non ti muovi tanto. E dì, lo vuole essere pagato per essere ripreso. Vedete? Quattro Kinder al minuto. Lo lasciamo fuori. E tu? No, tu stai a me. Sì. Ti provo scumacchiato. Che bel capello. Le donne ti salteranno addosso. Pfff! Ma dove ti ho ammazzato, però? Eh, no, tu... Uh, bello. Eh, mi fossero chiusi in maglietta. Ti ho detto no addosso a me. Sì. Stai, ma mi piace tanta schiuma. Ma non so, adesso. Brum, ma non so. Vai, vai. A testa. Sì. Eh, sì. Ancora. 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 Un altro po'. Vai, è una faticata. Ancora. Aspetta. Vai. Brava. Che ce fai? Ma che è la pubblicità? Giorgio Armani è acqua di giù. Forza. Vai. Ancora. Ma che stai a pulire? Stai a pulire? Stai a scavare? Stai a pulire. Non ho parole. Ma appartiene mio figlio. Ma non... Non riesco a... Stai a pulire. Non riesco a... Stai a pulire. Stai a pulire. Stai a pulire. Stai a pulire. Il colmo. Non lo faccio fa' un sommozzatore senza bombola però! Ti stai divertendo? Ti piace il bagnetto? Ti piace il bagnetto? Oh frate ti piace il bagnetto? Si! E Belusconi? Belusconi stai statteggiamente minacciato Non lo faccio!